Camminavi dentro un film come chi non chiede permesso, con il mare negli occhi e un silenzio addosso più forte di 1000 parole. Non eri una stella caduta, eri una notte arrivata da lontano, con l'eritrea nel passo, Roma nel destino, il vento caldo tra le mani. Ti guardavano tutti come si guarda una porta socchiusa, per immaginare che dall'altra parte ci fosse un mondo più grande. La ragazza con la pelle di luna che non bruciava il sole, ma lo faceva abbassare la voce. La ragazza con la pelle di luna, un nome scritto sui manifesti di un'estate lontana. Non servivano promesse, bastava un'inquadratura, un vestito mosso dal vento e il cinema cambiava colore. Zeu di nome da ricordare piano, come certe canzoni che non passano più alla radio, ma quando tornano in testa ti prendono il cuore senza chiedere scusa. C'erano isole finte, spiagge vere, uomini persi dietro una risata, commedie con l'aria leggera e desideri nascosti dietro occhiali troppo grandi. C'era villaggio naufrago in mezzo a una favola buffa, e tu venerdì non eri la spalla di nessuno, eri il miraggio che rideva del naufrago e del pubblico. E noi seduti a guardare con la scusa della commedia, capivamo benissimo che certe apparizioni non si spiegano, si ricordano e basta. La ragazza con la pelle di luna che attraversava lo schermo senza fare rumore. La ragazza con la pelle di luna, un'ombra chiara, un passo lento nel cuore. Non eri fatta per le gabbie, neppure quelle dorate, neppure quelle con scritto sopra icona musa bellezza. Parole comode, parole che stringono, carezze solo in apparenza. Tu ci sei passata dentro ma senza restarci incollata, hai lasciato che il mito facesse rumore, poi hai scelto il silenzio, quello vero, quello di chi sa che non tutto va consegnato alla folle. Dietro la luce dei set, dietro il trucco, dietro i titoli nei giornali, c'era una donna intera, non solo una fotografia da guardare con nostalgia. C'era chi ti voleva sogno, chi ti voleva simbolo, chi ti voleva eterna, ma tu eri più semplice e più difficile. Eri presenza, eri scelta, eri distanza. La ragazza con la pelle di luna non chiedeva applausi, li lasciava arrivare. La ragazza con la pelle di luna non correva verso la luce, era la luce a cercarla nei cinema di provincia, tra il fumo e le poltrone rosse. Passavi come una promessa che nessuno sapeva mantenere, eppure restavi lì anche quando il film finiva, quando si accendevano le luci e la gente tornava alla strada con un pensiero più caldo. Non era solo bellezza, no, sarebbe troppo facile. La bellezza passa, diventa poster, diventa frase banale sulla bocca di chi non guarda davvero. Tu avevi un'altra cosa, quella che non si insegna, quella che non si compra, quella che è la macchina da presa. Capisci prima degli uomini il mistero di restare senza spiegarsi. La ragazza con la pelle di luna, venuta da lontano per lasciare una traccia vicina. La ragazza con la pelle di luna, tra Africa e Cinecittà, tra sogni e malinconia, tra risata e destino. Poi la vita cambia strada, le dive scendono dai manifesti, le sale chiudono, le pellicole
pellicole dormono in scatole di metallo, come lettere mai spedite. Ma certi volti no, certi volti non dormono, rimangono accesi in un angolo della memoria, come una lampada bassa in una stanza piena di polvere. E allora torna il mare, torna il sole, torna quella musica che sembrava uscire da una radio dimenticata. Torna il tuo passo, non veloce, non lento, ma giusto, come se sapessi già che il tempo avrebbe provato a cancellare tutto, tranne quello sguardo. Zeudi, non ti canto come una santa, non ti chiudo in una lacrima, non ti metto fiori di plastica sopra una nostalgia educata. Ti canto come si canta una donna che ha lasciato immagini e poi tenuto per sé il resto della storia. La ragazza con la pelle di luna oggi passa ancora sullo schermo di chi sa ricordare. La ragazza con la pelle di luna non è andata via davvero, solo cambiato sala, ha spento il flash, ha chiuso piano la porta. E se stanotte qualcuno rivedrà un tuo film, magari per caso, magari per amore, magari per inseguire un pezzo di anni 70, capirà che certe attrici non appartengono soltanto al passato, stanno lì dove il ricordo diventa presente, dove la bellezza non consola ma punge, dove il cinema non racconta ma trattiene il respiro. La ragazza con la pelle di luna che faceva tacere il rumore, la ragazza con la pelle di luna che non chiedeva eternità, e proprio per questo è rimasta. Niente fanfare, niente frasi troppo perfette, solo un proiettore acceso, un mare lontano, una canzone bassa, il tuo nome che ritorna. Zeo di pelle di luna, ombra di sole, sguardo che resta. Zeo di figlia del viaggio, regina senza trono, storia che brilla anche quando lo schermo diventa nero. La ragazza con la pelle di luna non svanisce il mattino, rimane tra le tende, nei fotogrammi, nei ricordi, nel respiro caldo di un cinema che non vuole morire.